Oh, mi sei arrivato? E' ancora attragettare? Allora vado a questo lotto in mezzo, no? Mamma, ciao, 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 ciao. A chi ci ha dato buonanotte, a sempre in mezzo a dormire. A chi ci dico buonanotte, vedi che sta vita a mio. Forse tu non mi pensi più e mi sarai tu un sorrino. Se veramente non lo sai, da tu o me lo amassai. Quando ti ricordi questo amore, sto con le scritte in coppia e mura. Buonanotte, buonanotte mia. No, no, no.